Qui nella sala congressi del Tropical, ringraziamo prima di tutto la famiglia di Iorio per averci concesso questa serata qui con voi. Siamo felici di stare con voi stasera anche con il freddo. Vogliamo ringraziare anche Don Pasquale Polito che adesso non è più con noi e ha dedicato una poesia a Sant'Angelo, più di una volta qua recitata. Doveva venire qua Don Vincenzo, ma è influenzato. Quindi ringraziamo noi con la musica del maestro Francesco Patalano e dei ragazzi del sonno. Buona serata. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.